Saluto! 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 Sponsorizzo! Grazie! I cavalli! I cavalli! Dai, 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 avanziamo, avanziamo, veloci! Vai! Attenzione sopra, attenzione sopra, allargatevi! Alla per l'opera, stai! Alla per l'opera! Alla per l'opera! Sì! Alla per l'opera! Prezzi 3, no prezzi 3 Quattro, quattro! Eh, è notato il dirio eh? Un giro di qua, un giro di qua, un giro di qua! No, no, è morto, è morto! Ammorti, sono morti! Lanzami dietro da l'uspo! Voglio farlo giro di qua, vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! a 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 qui sta a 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